Buongiorno ragioniere Oggi li facciamo neri La mandiamo in serie B la rometta Che faccio ce penso io? No ce pensi di No ragazzi non facciamo se li conosce Dai Tira fuori il cric e spaccagli la capoccia Aprilo in due No la capoccia no Ragioniere Stasera quando ritorinate indietro Ripassate da qui Che stappiamo una bottiglia alla faccia del radice Ma io l'ambasso sto gufaccio Buona buona ce penso io Ce penso io Imbecille deficiente Cosa è tutta questa confidenza Fai bene il tuo lavoro Pensa un lavoro in corto Ascolta un da verde Faccio la pirla